In occasione della 27ª edizione del premio letterario Giuseppe Dessì che si svolge a Villa Cidro, sono ben lieta di seguire la manifestazione, ma di parlare di una rassegna che è riconosciuta fra le prime a livello nazionale, ma di parlare anche di un autore come Giuseppe Dessì. Artista poliedrico dotato di anima e mente in continuo fermento, Giuseppe Dessì nacque a Cagliari nel 1909, ma trascorse la maggior parte della sua infanzia e dell'adolescenza inquieta a Villa Cidro, dove egli afferma siano le proprie radici. Le mie radici invece sono qui, a Villa Cidro, dove non sono nato. Da ragazzo solo qui mi sentivo a casa mia. Solo qui mi pareva che la vita avesse un senso. E anche ora, tutte le volte che ci ritorno, mi sembra di poter capire veramente tutto. Qui ho fatto le mie prime grandi letture, passeggiando per questi viali, all'ombra di questi pini che mio nonno aveva piantato da giovane, o seduto sugli scalini dell'antica chiesetta del Carmine. Qui mi sono innamorato per la prima volta. Soffrì molto per le continue assenze del padre militare, tanto da avere problemi a scuola ed essere bocciato agli esami di licenza ginnasiale. Si ritirò dalle scuole regolari e divenne autodidatta. Fu inviato a studiare al Liceo Dettori di Cagliari e poi all'Università di Pisa. Dopo la laurea, intraprese la carriera di insegnante in varie città italiane. Divenne poi ispettore del Ministero della Pubblica Istruzione. Protagonista della narrativa di Giuseppe Dessì è la Sardegna. Visitiamo la sua casa a Villa Cidro che egli descrive così. La casa del senatore era un palazzetto a 2 piani senza alcuna pretesa architettonica, che tuttavia faceva spicco in mezzo alle rustiche case di pietra senza malta che lo circondavano, e non mancava nella sua semplicità di una certa severa eleganza. Tratto da Paese d'ombre, romanzo che descrive quasi in modo tolstoiano la storia di un personaggio, romanzo al quale fu assegnato il premio Strega 1972 e che fu tradotto subito in varie lingue. La casa conserva ancora le caratteristiche delle case campidanesi. All'interno è custodita l'unica biblioteca d'autore attualmente esistente in Sardegna. Del fondo Dessì fanno parte diversi volumi antichi e molto rari, nonché numerosi manoscritti. La macchina da scrivere dello scrittore con il suo studio, la collezione delle sue pipe, bastoni e pistole. Complessivamente la Fondazione dispone di un patrimonio librario di oltre 20.000 volumi. Attualmente l'edificio ospita la sede della Fondazione Giuseppe Dessì, istituzione nata nel 1999 con lo scopo di far conoscere il messaggio umano e culturale dello scrittore e valorizzare e promuovere la sua opera letteraria. La Fondazione Dessì, nel corso di questi anni, con il succedersi delle amministrazioni, ha lavorato intensamente per valorizzare quello che è il messaggio umano e civile di Giuseppe Dessì, che ovviamente viaggia soprattutto attraverso le sue opere di narrativa, le sue opere drammaturgiche, ma che si è esplicata anche in altri campi che vengono scoperti e valorizzati. È il caso per esempio della produzione cinematografica e drammaturgica, di cui nel tempo si è cercato di curare un cofanetto antologico che raccogliesse il materiale, e non ultima anche la scoperta del Dessì pittore. Dessì non è un maestro della pittura, però è un pittore notevole. È la sua capacità di raccontarsi attraverso le tele, attraverso le grafiche, è un elemento ulteriore per poter comprendere quella che è la sua opera, il suo lavoro e il suo amore anche nei confronti di Villa Cidro e dei luoghi che ha vissuto. Il lavoro che viene fatto dalla Fondazione in questi anni è un lavoro di valorizzazione che avviene anche attraverso il premio.
Si è lavorato perché il premio fosse un premio credibile dal punto di vista dell'attendibilità scientifica e della selezione. Questo lavoro quindi avviene con la costituzione di una giuria credibile e obiettiva, oggettiva, che sfugga dalle pressioni degli editori e miri invece a valorizzare quella che è la qualità dell'opera e dell'autore. Questo implica molto spesso la scoperta di autori che non sono noti al grande pubblico e in altri casi invece arriva a premiare degli autori che sono maturati negli anni e che spesso hanno decenni di scrittura e che li proiettano non solamente nel panorama nazionale, alcune volte anche nel panorama europeo. In questa edizione del premio un ricco programma di eventi, iniziative e ospiti importanti. Stasera si conclude con la cerimonia di proclamazione e premiazione dei vincitori. Il premio letterario Giuseppe Dessì è una tra le rassegne riconosciute ormai tra le più importanti a livello nazionale e questo fa sì che anche lo scenario che ospita il premio, ovvero Villa Cidro, venga conosciuta a livello nazionale, una bella vetrina. Una vetrina importante, riconosciuta appunto a livello nazionale. Sono ormai 27 anni che si svolge questo importante premio Villa Cidro, quindi questo per noi è motivo di orgoglio e di emozione, così come è emozionante ricordare proprio le parole dello stesso scrittore che diceva di aver trascorso a Villa Cidro gli anni più belli e liberi della sua adolescenza. Quest'anno abbiamo anche allestito una mostra al Mulino Cadoni con molte delle opere inedite dello scrittore insieme ad un allestimento di una che forse è un'icona dell'arte europea, che è Maria Lai. È un omaggio proprio al rapporto creativo e al rapporto di profonda amicizia che ha legato lo scrittore a Maria Lai negli anni in cui sono vissuti a Roma, ultraventennale conoscenza e amicizia. È proprio questo anche un preludio, diciamo, del rapporto di collaborazione che stiamo instaurando con l'amministrazione comunale di Ulassai, con la stazione dell'arte di Ulassai. Oltre alle categorie letterarie c'è anche il premio speciale della giuria, che viene assegnato ad una figura della cultura nazionale. Quest'anno tale premio è destinato a Giulio Rapetti, che tutti noi conosciamo come Mogol. Autore delle canzoni di Lucio Battisti che abbiamo cantato per decenni, Mogol, un premio della giuria meritatissimo. Grazie, io non sono solo l'autore che ha scritto con Lucio Battisti, ho scritto con una 15 o 20 autori famosi italiani. Con Battisti penso che sia il maggior numero di successi, però ne ho quasi altrettanti con gli altri autori tutti insieme. Quanti premi ha ricevuto durante la sua carriera? Sì, tanti, adesso non me lo ricordo, comunque il premio più grande è l'affetto della gente che mi riconosce per strada, che mi abbraccia, che mi accarezza, questo è il premio più bello. Qui a Villa Cidro, un piccolo paese, un piccolo centro della Sardegna, che però è grande per questo premio. Qual è la sua opinione in merito? Perché il premio Giuseppe Dessì è riconosciuto fra i più importanti a livello nazionale. Sì, perché un premio vale quanto valgono i critici che lo compongono, la giuria che lo compone. Qui ci sono personaggi molto importanti, per cui il premio è diventato importante. Grazie per averci fatto sognare, io sono cresciuta con le sue canzoni. Grazie a lei per avermelo detto. Il premio prevede 2 sezioni, narrativa e poesia. Sono stati proclamati 6 finalisti, 3 per ogni sezione, tra le 428 opere pervenute dai principali editori italiani. Ma solo i 2 vincitori saranno iscritti all'Albo d'Oro del concorso letterario, che ha scoperto e lanciato nel corso di questi 27 anni molti autori divenuti poi importanti nel panorama nazionale.
Dopo premi e citazioni, lo stesso Giuseppe Dessì rispose questo: spero di meritare la vostra fiducia, di continuare a meritarla, perché essere scrittori vuol dire essere scrittori a dispetto di tutto e fino all'ultimo. Ma insomma io l'ho confermato un momento fa questo, intanto la responsabilità che nasce proprio da questa fiducia riposta in un'opera che può essere, non spetta a me giudicare, buona o cattiva. Ecco, se lo scrittore è immobile, nel senso se lo scrittore contempla l'esistente, compiacendosene, in fondo non sarà mai un grande scrittore. Ma essere scrittore significa portare sulle proprie spalle una grande responsabilità, perché lo scrittore è testimone di un'epoca, ma non solo il testimone, ma anche l'attore di un'epoca, e quindi essere contemporaneamente attore e testimone attraverso la scrittura è un bell'impegno. Grazie. Io non credo che i miei conterranei ammettano di venire scoperti oggi come a un certo punto nella storia è stata scoperta l'America. No, loro pensano di essere già stati scoperti da molto tempo. In realtà io invece sono convinto che la scoperta della Sardegna è ancora in atto ed io non credo affatto di avere esaurito questa scoperta. Il mio è un contributo a questa scoperta, a questa conoscenza della Sardegna.